L'Olimpico L'Inter Corso c'entra dal fondo Tocca Bicicli Rovescia Angelillo Traversa in pieno Nella ripresa Doccia fredda per la Lazio Venturi con lungo lancio In becca a Linskog Lasciato solo Lo svedese non perdona L'Inter vince 1 a 0 I laziali reclamano l'offside Punizione di Tozzi Matteucci salva a PIL di traversa Fugge Bicicli a sinistra Centra Rasoterra E rompe Angelillo Gol 2 a 0 per l'Inter Stanga Tozzi Gol La Lazio ha segnato il punto della bandiera Ancora una sconfitta Vita dura per i biancazzurri I pari scrutano nella notte le acque di Madera Illuminano una gara velica Eccezionale perché fuori stagione Ma tradizionale per la bella isola Tutti gli anni a carnevale Si disputa questa corsa notturna A rievocare un assalto di pirati Approfittando della disattenzione degli isolani In piena festa carnevalesca I corsari assaltarono anni or sono l'isola E tutto depredarono Il clima tepido consente questa bravata sportiva invernale La scarsezza di vento rende più suggestivo lo spettacolo Ha vinto il francese Corsair Tanto per restare nella tradizione Almeno col nome